suonare per me. Alleluia. Shalom a tutti, che il Signore vi benedica grandemente. Vi passo una cosa questa settimana no, in queste 2 settimane. Noi stiamo lavorando in un trasloco che mi è durato 2 settimane che sembrava un'eternità. Che quando si parla di trasloco ti viene una disperazione, solo da pensare, mamma mia. E tanti di qua sono stati con noi, ringrazio a tutti quelli che hanno appoggiato, gli uomini che hanno sodato la camicia là con noi a smontare tutto. E stavo ridendo un po' con Samuele perché lui ha fatto un carico, l'ultimo carico che lui ha fatto nel suo rimorchio, penso che abbiamo fatto un carico 3 metri di altezza. E lui ha detto quando andava sulla strada sbandava il carrello di tanta cosa che c'era dentro. Ma tu sai che tutto ciò quando si fa un cambio, un trasloco, tu scopri cosa nella tua vita, o tu scopri cosa che c'era di nascosto che tu non sapevi. Qualcuno già ha fatto trasloco qua? Sì. Già abbiamo fatto dei traslochi, sì o no? Ok. Allora, in questo trasloco, tu scopri cosa nascosta che tu pensava che aveva perso, sì o no? E tu dici, mamma mia, dov'era questo? Da quanto tempo non trovavo? E ho cercato dappertutto e non trovavo mai. E è così. Parecchie volte nella nostra vita tutto questo ci fa insegnare cosa bella per la nostra vita. Il tema oggi della mia parola è tempo di cambiamento. A Bibbia dice in 2 Corinzi, no capitolo 5, verso 17, se volete aprire per cortesia, 2 Corinzi, la vostra Bibbia in cartaceo o elettronica, e dice così, 5,17 di 2 Corinzi: se dunque uno è in Cristo, egli è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate e ecco, sono diventate nuove. Alleluia. So che tante volte ha situazioni nella nostra vita che proviamo anche a cercare di sistemare cose che sono già rotte, ma in verità la stessa cosa noi sappiamo che noi abbiamo bisogno di un vero cambiamento, perché ogni volta che siamo lì sistemando e vediamo che l'unica maniera proprio è cambiare. E tante volte noi siamo paralizzati in questo sistema fisico, spirituale, e stiamo girando intorno, in circolo, senza una meta, vivendo, non so se la parola dice una routine, non so se è giusta, quelli giorno dopo giorno e non cambia mai niente nella nostra vita, per di più che siamo lì persi. Non abbiamo un scopo nella vita, non abbiamo una direzione, la vita non ha una meta in nulla. Vogliamo cambiamento, ma non abbiamo attitudine. Che parliamo tanto di cambiamento. In questo brano che abbiamo appena letto, che dice se qualcuno è in Cristo, è una nuova creatura e le cose vecchie sono già passate. E tutto ciò che il Signore desidera fare nella nostra vita è nuovo. Però io credo ancora, noi siamo a marzo, io credo ancora che quest'anno è un tempo di un profondo cambiamento per la nostra vita. Ma profondo, vi parlo questo con tutto il mio cuore. E sono tante cose che passi per arrivare a questi cambiamenti in nostra vita che noi dobbiamo prendere e che noi dobbiamo intendere che è necessario per la nostra vita di far sì che questo cambiamento sia importante anche per te. Perché la Chiesa passa un processo, tutti noi passiamo un processo, e il processo è difficile, perché oggi tu puoi prendere un'arancia, è una frutta piccola, ma se tu lascia ferma sopra il tavolo per 1 settimana, 2, fra un po' non ti serve più. Ma se tu prendi quell'arancia, lo scaccia bene, lo fa bene, vem fuori qualcosa di valore, che si chiama un succo. E noi dobbiamo dar valore al processo nella nostra vita che tante volte noi non vogliamo. E quali sono
il punto per arrivare a questo cambiamento in nostra vita, primo è riconoscere la necessità di questo cambiamento. Noi dobbiamo riconoscere. La Bibbia dice lì in Luca, no capitolo 15, verso 17 di Luca, se volete aprire la vostra Bibbia, oggi giriamo un po' le Bibbie, capitolo 15, verso 17, che parla della storia del figlio prodigo, che ha chiesto al suo papà la sua parte della sua eredità e è andato via a fare le sue feste. Finché non aveva più niente, la Bibbia dice, no verso 17 do capitolo 15, dice così: allora, rientrato in sé, disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò dal mio padre e gli dirò: Padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Allora il primo punto dice lì, quando lui è rientrato in sé. In questo momento riconosce la necessità, noi dobbiamo rientrare in noi stessi. Come un figlio prodigo ha dovuto questa vita restaurata quando è riconosciuto la necessità di ritornare. E nessuno meglio di noi per sapere ciò che deve cambiare in noi stessi, sì o no? E io non posso, tu sai ciò che deve cambiare, io so ciò che io devo cambiare. Ma tante volte questa forma di provare e cambiare è difficile. Se noi leggiamo lì in 2 Corinzi, no capitolo 13, verso 5, giriamo oggi un pochettino, ragazzi, facciamo bravi oggi con la Bibbia. Il capitolo 13, verso 5 dice così: per far sì che, questo dice, esaminatevi per vedere se siete nella fede. Guardate la frase. Mettetevi alla prova, non riconoscete che Gesù Cristo è in voi, a meno che l'esito della prova sia negativo. Guarda che brano interessante. Imparare che il primo passo a vivere una profonda o un profondo cambiamento è riconoscere la necessità di cambiare. E quando Paolo dice che noi dobbiamo esaminare noi stessi, io devo esaminare per vedere se questa fede ancora è attiva dentro della mia vita. Perché è basato sulla fede che noi cresciamo per poter vivere questo cambiamento di vita. E tanti di noi non stiamo avanzando. Perché? Perché c'è qualcosa che ti blocca, ma a colpa non può essere di nessuno. A Bibbia dice che noi dobbiamo esaminare noi stessi. Esaminare è fermarsi dentro di te stesso e sapere ciò che bisogna cambiare dentro della tua vita. Ossia, la mia domanda oggi è: qual è la difficoltà che noi abbiamo di riconoscere i nostri propri sbagli? Abbiamo difficoltà? Sì. Penso che dei primi punti importanti, parlo per me stesso, sono gli orgogli. Siamo orgogliosi. Se noi non diciamo a noi stessi che riconoscere veramente che abbiamo bisogno di questo cambiamento, allora io devo gettare via ciò che non appartiene a me. E quando abbiamo visto, abbiamo iniziato a smontare una sala e smontavamo, sembrava, vi dico, settimana scorsa, che io dico non ce la faremo mai finire questa settimana. E devo consegnare la chiave al proprietario massimo di lunedì, già. Ma vi dico che questo per noi è stata una battaglia, una lotta che sembrava che non finiva mai. Era la testa, mi alzavo alle 5, partivo di casa alle 6, rientravo a casa alle 9, alle 10 di sera, ma pensando già nell'indomani e sapendo come gestire ogni situazione. E non è facile, ma allo stesso tempo il Signore è no controllo di ogni cosa. Ma quando noi vediamo la mano di Dio operando in ogni area, è come se o Senhor dissesse: riposa. Mas nós siamo umani, tanta volta nós vogliamo andare oltre a ciò che noi non dobbiamo fare. Ma il Signore è no controllo di tutto quello. Signore, riconosciamo la necessità di questo. Altro punto importante è essere aperto a questo cambiamento.
In Filippesi, no capítulo 3, Filippesi capítulo 3, verso 7 e 8, dice così: ma ciò che per me era un guadagno, l'ho considerato come un danno a causa di Cristo, alleluia. Anzi, a dire il vero, ritengo che ogni cosa sia un danno di fronte all'eccellenza della conoscenza di Cristo Gesù, mio Signore, per i quali ho rinunziato a tutto, e io considero questa cosa come tanta spazzatura al fine di guadagnare Cristo. Guardate bene quanto lui è deciso. Paolo, che prima di essere Paolo era Saulo, per essere trasformato ha dovuto fare delle rinunce nella sua propria vita. La rinuncia è una delle cose più dure, perché noi siamo aggrappati a tante aree ancora. Sì, ma per servire a Gesù devo lasciare questo, devo lasciare quello, e noi pensiamo che stiamo entrando in un carcere invece di capire che noi stiamo camminando verso una libertà e stiamo lasciando la prigione, ma per noi sembra che è una prigione entrare in Cristo. Mi ricordo anni fa avevo un cugino mio che l'apostolo dice: ma vieni a servire il Signore. Sì, ma allora per servire il Signore io devo perdere tutto? E gli ha fatto una domanda: ma che cosa hai tu? In quell'epoca era detto: non ha neanche un tappeto per avere un infarto. Non aveva nulla nella vita, a non essere tristezza dentro di se stesso, problema tutti i giorni quella lì, e stava pensando in perdere qualcosa. E tutto ciò che noi facciamo nella nostra vita deve essere rinuncia, perché per crescere anche di forma naturale, una forma di professione, tu devi rinunziare cosa? Perché se tu non sei disposto a rinunziare, tu non cresci. Cosa che non mi serve, che per noi tanta volta sembrava una cosa così importante, ma Paolo ha capito che la eccellenza di vivere in Cristo Gesù non è prezzo che paghi. Non ha prezzo che paghi essere con Gesù Cristo. Non ha nulla di meglio prezioso che stare alla sua presenza. E Paolo testemunha tutto questo con un'allegria nel suo cuore. Allora, se vogliamo diventare un odre nuovo, un vino nuovo, deve cambiare anche l'odre. Perché non si può mettere vino nuovo in odre vecchio. Ossia, non risolve soltanto riconoscere la necessità di un cambiamento, ma non rinunziare per cambiare. Come Paolo dice lá in Romani, no capítulo 6, verso 4, lui dice così. Romani capítulo 6, verso 4 dice così: siamo dunque stati sepolti con lui mediante il battesimo nella sua morte, affinché, come Cristo è stato risuscitato dai morti mediante la gloria del Padre, così anche noi camminassimo in novità di vita. In altre Bibbie dice di gloria in gloria, giorno dopo giorno, godendo d'allegria di servire Gesù Cristo, sapendo che abbiamo rinunziato noi stessi, quando abbiamo riconosciuto Gesù come Signore della nostra vita, quando abbiamo messo la decisione di entrare in quell'acqua in pubblico, essendo battezzato e ricevendo lo Spirito Santo di Dio nella nostra vita. Questo sì è dire morire per me stesso e crescere, nascere per la vita con Gesù, alleluia. Questo è un punto di riferimento, essere aperti a questo cambiamento, perché se vogliamo cambiare ma tenere le cose ancora passate dentro della nostra vita, non faremo mai una vita vissuta con Gesù. Altro punto importante, essere disposto a lottare per questo cambiamento. Come abbiamo letto lì in Luca no capítulo 15, quando abbiamo parlato do figlio prodigo, la prima cosa dice che lui si è rientrato in sé, ma no verso seguente lui ha detto: mi alzerò e andrò da lui. Ossia, alzarsi. Il figlio prodigo ha provato attraverso a attitudini e a disposizione di questo cambiamento.
Posso dire tanta cosa, ma se non mi alzo per fare ciò che abbiamo parlato, non abbiamo cambiato niente. E tante volte siamo molto buoni di parola, ma non siamo buoni di attitudini. Parliamo tanta cosa buona, ma non facciamo ciò che abbiamo detto. E il Signore sta tirando la nostra attenzione, essere disposto a lottare, perché per cambiare è una lotta. Noi siamo aggrappati ancora con tante aree nella nostra vita che facciamo fatica di essere liberi. E il Signore oggi vuole portare in te una liberazione nuova per la tua vita, ma tu devi essere disposto a lottare per vivere questa vita con Cristo Gesù. Ma perché tu stai parlando questo, pastore? Ma siamo già cristiani, siamo già convertiti. Gesù predicava a chi? La maggioranza di loro. Era con i suoi discepoli. Lui insegnava di più a loro. Raddrizzava, esortava. E tanta volta fare questa transizione per la propria vita non era facile. All'inizio loro hanno accettato la chiamata, venite e vi farete pescatori di uomini. Hanno accettato come se tutto fosse a mille fiori. Ma nell'andamento della strada, nel camminare con il Signore, c'era transizione tutti i giorni, c'era cambiamento tutti i giorni. Supportare questa fase era la parte più difficile della loro vita, finché li hanno abbandonato nel momento più difficile, quando è andato alla croce, per vedere che ancora non aveva avuto un cambiamento necessario. Erano buoni di parola tutti i discepoli, ma nel momento di affrontare la loro circostanza, cosa hanno fatto loro? Li hanno abbandonato sulla croce. E noi siamo messi a prova questo. Se vogliamo veramente, dobbiamo essere disposti, indipendente dalla circostanza che a noi può accadere, noi dobbiamo affrontare tutto questo, lottare e credere che con Gesù noi possiamo vincere nel nome di Gesù. Amen. Dì alla persona al tuo fianco, possiamo vincere. Possiamo vincere davvero. Il Signore sta tirando la nostra attenzione a questo cambiamento. Altro punto importante, dipendenza, dipendere da Dio, imparare a dipendere da Lui. La Bibbia dice in Giovanni, no capitolo 15, verso 5, Giovanni 15, 5, Gesù parla così: io sono le vite, voi siete i tralci. Colui che dimora in me e nel quale io dimoro porta molto frutto, perché senza di me non potete fare nulla. Alleluia. State capendo questo? Senza di Lui. E io vi dico, perché parecchie volte noi proviamo a cambiare la nostra vita e non riusciamo. E tutto questo succede perché noi stiamo cercando con le nostre proprie forze. Vogliamo dare un aiuto al Signore, contribuendo la mia propria forza. Signore, tranquillo, vedo che la mia promessa non ci arriva, non preoccuparti, vado avanti io della mia maniera, così magari tu ti preoccupi con l'altra persona che ha più bisogno di me e lascia che io mi arrangio. E cosa succede? Nella strada andiamo con la testa al muro e dobbiamo ricominciare tutto da capo di nuovo. Era quasi vicino alla promessa, stava arrivando, ma noi facciamo delle cose che non dobbiamo fare, pensando che il Signore non è capace di fare, come se Dio non ascoltasse le tue preghiere, come se Dio non avesse preparato. Ma il Signore sta lavorando nel nostro processo, Dio sta lavorando nel nostro stile di vita per cambiare, ma noi dobbiamo intendere che tutto ha un tempo e parecchie volte noi siamo molto testardi. Il Signore ha un segreto maravilhoso. Há un cambiamento, sì, noi dobbiamo decidere che tutta questa profondità che noi dobbiamo entrare, noi dobbiamo essere dipendenti da Lui di forma integra, pura, sincera, fedele e non negare il suo nome per nulla, perché senza di Lui noi non possiamo fare nulla. Salmi capitolo 37, Salmi 37,
verso 3. La Bibbia dice così: confida nel Signore e fai il bene, abita il paese e pratica la fedeltà. Alleluia. Trova la tua gioia nel Signore e Egli appagherà i desideri del tuo cuore. Riponi la tua sorte nel Signore, confida in Lui e Egli agirà. E Ele fará risplendere la tua giustizia come la luce e il tuo diritto come i soli di mezzogiorno. Alleluia. Sta in silenzio davanti al Signore e aspettalo. Non adirarti perché prospera la sua impresa, nelle sue imprese, per l'uomo che ha successo nei suoi malvagi progetti. Ma dobbiamo stare integro nel Signore. Parecchie volte noi vediamo le persone che non stanno nel Signore e prosperano. Ma Signore, perché quello là io no? La Bibbia dice che noi dobbiamo confidare, avere questa fiducia di un cambiamento. Non stare disturbato perché le cose non stanno succedendo in questo momento. Abbia pazienza, confida nella sua parola. Se noi vogliamo vivere un cambiamento profondo in quest'anno ancora, essere disposto a immergere in tutte le cose che Lui sta preparando per noi, credere nella sua grazia, nella sua unzione, credere nella dipendenza in Lui e per fede confessare a Lui come Signore della nostra vita, un cambiamento che solo in Gesù puoi avere. Ieri ho detto una cosa a mio figlio che stavo questa settimana pensando in un libro di Atti, è molto interessante. Perché tanta volta noi facciamo tanti progetti. Chi ha dei progetti per quest'anno? Tutti noi facciamo i nostri progetti. Paolo aveva un progetto, il Signore gli ha mandato lui in Italia, il suo viaggio. Capitolo 27, se non mi sbaglio, di Atti, e lui si è preparato per i viaggi. Ma no capitolo 28, verso 1, se non mi sbaglio, ha avuto una tempesta. Il mare si sono agitati e dice che Paolo si è fermato a Malta. A motivo di questa tempesta le barche sono state distrutte e li hanno accolto di una forma meravigliosa in quel momento quella gente che abitava in quel paese, in quella isola. Solo che un momento Paolo è andato a prendere un po' di legno, a mettere nel fuoco. Guardate, il progetto di Paolo era Italia. Ma è successo qualcosa che gli ha portato ad un'altra parte. La nostra vita tante volte è così. Noi vogliamo una cosa, ma il Signore prima ti porta ad un processo. Prima non è che la promessa di Paolo andare in Italia non era. Dio gli aveva detto che lui veniva in Italia. Dio ti ha detto che qualcosa grande succederà nella tua vita, sì o no? Abbia tempo, perché il Signore porta a noi un processo prima, da lì ci è passato un altro posto. E la Bibbia dice che in quel momento lui ha preso un po' di legna per riscaldare. Vedi che Paolo, pur passando quel processo, non voleva che il fuoco si spegne. Non è che lui ha preso fuoco per se stesso da riscaldare, lui voleva riscaldare tutti gli altri. E parecchie volte noi siamo egoisti. In un momento di una difficoltà non vogliamo niente con nessuno. E anche lì Paolo voleva fare qualcosa per qualcuno. Solo che la Bibbia dice che mentre il fuoco è venuto una, che capisci? Una serpente. E gli ha preso e dice che la sua mano in quel momento gli ha fatto e tutti gli hanno detto: caspita, già non basta quel problema che ha passato nella barca, ancora non muore. Questo uomo è un assassino. La Bibbia c'è scritto: questo uomo è un assassino. E aspettavano che la sua mano si gonfiasse e lui venisse a morire. Non è successo niente. Di un assassino gli hanno chiamato di Dio. E tante volte siamo anche noi così. Sono dei giorni che noi siamo un Dio per una persona, ma siamo altro giorno che noi siamo il diavolo. Sì o no? Un giorno mi amano, altro giorno ti odiano. Un giorno riscaldiamo a te, l'altro giorno non ti servo. Ma non per questo Paolo ha perso la sua
presenza. Lui non si è allontanato di quella grazia. E la Bibbia dice che pure in quella situazione Paolo ha avuto una persona che era malata e lui è andato a pregare. La Bibbia dice che quella predica le ha guarito quella persona. Una volta guarito, che tutta la isola si sono messi in coda per ricevere preghiera da lui. E la Bibbia dice che lui, c'era un processo in quel momento. Ragazzi, se Dio ti ha mandato ad un processo, fermati, pensa. La nostra azione fa la differenza no momento più difficile che noi stiamo passando. Perché non è perché sto passando una tribolazione che io non devo amare te, che io non devo abbracciare, che io non devo pregare, che io non devo fare la differenza. Questo è cambiamento, questo è transizione. E il Signore sta facendo questa transizione per la nostra vita. E la Bibbia dice che Lui ha fatto di tutto, non ha perso la fede, non si è allontanato dalla presenza di Dio. Non si è allontanato di gente che avevano bisogno della grazia do Spirito Santo. E tanta volta noi non siamo così. Perché? Non sto bene. Pastor, hoje non sto bene. Ho avuto un problema com qualcuno, non vengo in chiesa. Jesus sta piangendo. Una volta uno mi ha detto, pastor, non vengo oggi perché sto bene. Eu dico, non preoccuparti, mande lo stesso. La mia fame viene uguale. Chi deve essere preoccupato con la tua fede sei tu, non io. Chi deve essere preoccupato con la presenza do Spirito Santo deve essere tu, non io. Paolo non ha perso la fede. Paolo non ha perso l'animo. Paolo non ha perso la disposizione di servire nel momento per cui non vedeva una barca e non vedeva una soluzione di trasportare lui ancora a Roma. E la Bibbia dice che nel momento giusto è arrivata una barca, oltre la barca, portare loro, gli hanno dato tutto ciò che loro avevano bisogno per il viaggio. Vi dico che il nostro Jehovah Jireh è un Dio che provvede il momento più difficile della tua vita, che non c'è nulla che il Signore non possa fare, ma noi dobbiamo credere, noi dobbiamo insistere, noi dobbiamo avere fede in ogni momento. Non è perché tu stai male o pensa che tante volte noi stiamo bene, ma non devo lasciare di predicare l'Evangelo, non devo lasciare di amare. Là vicino a Mantova c'è un capannone di un cinese là che ha fatto divertere con lui. Lui è entrato in quel capannone e voleva tutti i bancali che noi avevamo là. Io dico gloria a Dio, non bisogna caricare neanche uno. E lui ha comprato un capannone praticamente di fianco. Era só da spostare. Dio ci ha salvato lì. 300 bancali più o meno. Mamma mia, davvero. Poi è arrivato là una serata con la mia moglie, era un giovedì, io facevo una cellula, ho dovuto fermare il trasloco, sporco, sono andato a fare una cellula giovedì scorso e poi tornare di nuovo là. E lei era là in quella sala. Il cinese è arrivato di sera. Quando sono arrivato là, lei stava ridendo, perché c'è una marea di cose da buttare via. E il cinese dice, ma questo volete legalo? Non è legale. Ma quando sono andato lei stava ridendo, di cosa c'è? Perché il cinese voleva comprare qualcosina lì, io dico no, legale no, pagati. E alla fine sono arrivato, c'era là lei ridendo, fra un po' prendi. Mi ha fatto vedere 50, 100, 150, 200, 250, 300. E cos'è? E i cinesi sta comprando tutto qua. Cosa che per noi non aveva valore, ma per lui aveva. E vi dico che non può, perché il Signore sta dando risorsa. Il Signore dice, magari tu non vedi valore in ciò che io vedo. E tante volte noi siamo così. Sono aree nella nostra vita che noi non vediamo valore, il Signore dice quanto tu hai. O quanto ancora dentro di te hai da cambiare. Oh Spirito Santo, come tu sei buono, Signore. Quando tu dai la risorsa no momento giusto, quando tu provvedi, quando noi pensiamo che Ele não vale, tu sei nato per un valore, tu sei nato perché il Signore ti ama. Se tu sei qui hoje perché há um valore dentro di te,
L'unica cosa che noi dobbiamo essere è essere disposti a questo cambiamento. So che magari in questo tratto di strada è venuta una tempesta, è venuto un vento, ha agitato la nostra vita e sembra che non vediamo più soluzioni. Mi sono messo in una isola e adesso cosa faccio? In quella isola tante persone hanno bisogno di te, in quella isola. Va a riscaldare, va a pregare, vai a guarire, vai a occupare la tua mente, perché più occupata la tua mente è con gli altri, più il Signore prende cura della tua vita. E il Signore dice: prendi cura delle mie cose che delle tue, ci penso io. È Lui che ti parla questo. E aí noi creiamo la nostra isola personale, una isola, e facciamo una secca anche in quella isola. Solo sono io, ma ancora faccio una isola, che nessuno entri nella mia isola. Da solo il Signore ha detto che noi non possiamo fare nulla. Sa perché Paolo ha fatto miracolo? Perché lui non era da solo. Lui non era da solo. E ti dico una cosa: tu non sei da solo. Tu non sei da solo. Dio è con te. Il Signore è con te. La presenza dello Spirito Santo è con te. Possiamo cambiare? Sì che possiamo. Possiamo migliorare? Sì che possiamo migliorare. È solo una tempesta. È solo una tempesta. La risposta sta arrivando. Mentre non arriva, preghiamo, salviamo gente, preghiamo per le persone che hanno bisogno della presenza di Gesù. Non è solo io. Non posso essere un credente tutto intorno a me. No. Noi dobbiamo fare parte di questa grande battaglia. E la Chiesa di Cristo ti chiama per vivere questo cambiamento. Ma tu devi essere disposto. Tu devi riconoscere che tu hai bisogno di un cambiamento. Tu devi stare disposto a dare dei passi importanti, essere aperto a questo cambiamento, essere disposto a lottare per un cambiamento e essere dipendente da Dio. Non è perché il vento sta soffiando di un'altra parte che non funziona. Com'è che un aereo sale? Con vento contrario. Se non c'è vento contrario, lui non sale. Allora? E noi vogliamo un vento a favore. Per salire devi essere. È come prendere l'autostrada a senso contrario. Ma sono tutti contro di me. No, tu stai andando na strada giusta, sono loro che non sono d'accordo con un principio di ciò che Dio sta parlando con noi. Cambiamo nel nome di Gesù? Siamo disposti? Riconosciamo che siamo sbagliati? Ma dobbiamo fare questo passo, perché senza di Lui siamo distrutti. Lui è la via, Lui è la verità e Lui è la vita. Se vogliamo entrare a casa del Padre, deve essere permesso di Gesù Cristo, che è morto sulla croce al tuo favore, al mio favore, in favore di questa nazione. Italia appartiene a Gesù. Italia è di Gesù Cristo. E noi possiamo fare tanto per l'Italia. Predicare l'Evangelo. È il momento più difficile, sì, ma è il miglior momento per parlare di Gesù. Alleluia. Perché Dio è grande. Vorrei che tu fossi in piedi per cortesia in questo momento. Alleluia. Vorrei che tu ti concentrassi in te stesso. Che tu possa riflettere per te stesso in questo momento. Fai una riflessione. O quanto ancora deve essere cambiata la tua vita. O quanto ancora la tua vita è necessaria a questo cambiamento. Io voglio insistere
non è perché le cose non vanno bene, è transizione. È transizione. E oggi, che questa transizione per la tua vita, che questo cambiamento, ora, tu possa dare spazio a te stesso in questo momento dicendo: Signore, io devo cambiare, devo migliorare, che questa transizione per me, Signore, sia migliore. Transizione significa un passaggio do vecchio al nuovo, è un processo in quale tutti noi dobbiamo passare per poter lidare con le circostanze che cambiano. E noi dobbiamo vedere questo come un alinhamento, come un proposito di Dio. Non è soltanto un cambiamento geográfico per la nostra vita, è molto di più. Noi dobbiamo rendere conto, Signore. Come dice, riponi la tua sorte nel Signore, confida in Lui e Lui farà. Transizione chiede a noi rinuncia e controllo della nostra propria vita. Transizione chiede a noi discernimento. Transizione sulla nostra vita, ubbidienza e accettare questa transizione. Non avere paura do sconosciuto, perché Dio sta preparando cosa nuova per la nostra vita. Abbiamo parlato quest'anno in Isaia, capitolo 43 di Isaia, finisco io, o verso 19, e a Bibbia dice: ecco, io sto per fare una cosa nuova, e essa sta per germogliare, non la riconoscerete. Sì, io aprirò una strada nel deserto, farò scorrere del fiume nella steppa. Signore, non vedi l'ora di fare cosa nuova, ma è quando è tutto fiorito? No, è nel deserto che Lui prova la nostra fede, è nel deserto che Lui ti spinge a camminare, è nel deserto che Lui ti guida, è nel deserto che noi non sappiamo dove andare, che noi dobbiamo essere dipendenti della sua guida. Oggi ti invito nel nome di Gesù. Magari tu sei arrivato qui oggi perso, senza una guida, senza sapere come gestire. Ma vi dico una cosa: il mio Dio può fare grandi cose nella tua storia.